Cosa significa possedere le sabbie del tempo? Essere il prescinto significa compiere scelte strazianti. Per il bene di tutti ho condiviso il potere di cronica con il popolo che amo e rispetto. Insieme abbiamo rimpiazzato gli dèi anziani traditi da Cetrion, diventando i guardiani eterni dei regni. Eppure, vorrei una vita più semplice. Ma se non l'ho avuta da prescerto, potete immaginare ora che sono dio anziano. Cosa non daremo io e Titana per godere di quei piccoli piaceri? Magari in un'altra esistenza ci saranno concessi.